L'ospite della domenica è Alfio D'Agata, buongiorno, benvenuto, grazie di essere qua. È un direttore della fotografia e regista di origine catanese e di grande talento. Allora, tanto per dire che cosa ha fatto finora, grosso modo, sicuramente alcune cose le dimentico. Ha fatto direttore della fotografia di 40 film, di cui 27 in pellicola, 13 in digitale, 30 cortometraggi da regista, 26 lavori da direttore della fotografia, documentari, spot, videoclip. Che cosa significa fare direttore della fotografia? Perché il regista lo sappiamo, ma il direttore della fotografia non è quello che fa le inquadrature, no? Com'è? Intanto grazie per l'invito e buongiorno. Sì, c'è un po' di confusione generalmente quando dici ma che lavoro fai? Direttore della fotografia? Ah, allora scatti foto, mi fai una foto e mi passano spesso e volentieri il telefonino. Anche. Sì, qua diciamo la maggioranza. Diciamo il direttore della fotografia, soprattutto in Italia, si occupa di tutto ciò che è l'atmosfera, il mood del film. Quindi tramite le inquadrature, le luci, i movimenti di macchina va a comporre quella che poi è, diciamo, la parte visiva del film. Caspita, Ovviamente, è un lavoro importantissimo. importante e molto complicato, affascinante ovviamente, perché poi comunque deve gestire sia il reparto degli elettricisti, il reparto dei macchinisti e il reparto della macchina da presa, che poi viene chiamato fotografia, il reparto più suo. Quindi l'unione di questi tre, più il regista che deve dire la sua e quindi devi seguire le indicazioni, fanno poi la fotografia del film. Quindi abbiamo imparato anche questo, una cosa importantissima, che la tua passione nasce da, raccontano le tue biografie, da quando eri ragazzino, piccolino, al cinema a Catania. Perché? Com'era? Allora, perché mio padre, che tra le altre cose ha anche fondato una casa museo, si chiama Società Storica Catanese e si trova esattamente sopra il cinema Lopò in via Tennea. Ah, Il Lopò, che ancora per fortuna resiste. Esatto. E tra i soci che frequentavano questo circolo culturale c'era anche uno dei proprietari del Lopò, quindi c'era una certa confidenza. Siccome da piccolino, 7, 8, 9 anni, il cinema mi annoiava stare su a sentire queste meghe discussioni sui grandi, diciamo, problematiche della città, della Sicilia, allora spesso mio padre mi lasciava allo spettacolo delle 16. Dice tanto sta su piano al secondo piano, solo che poi si mettevano a parlare e la maschera generalmente mi riaccompagnava su a mezzanotte, alle 22:30. Quindi imparavano a memoria, però così è nata la passione. Perché sì, lui lo faceva per così tenermi buono, in verità non era neanche poi così tanto d'accordo sulla carriera cinematografica, però lì è nata, sì, sono rimasto, mi ricordo perfettamente questa, diciamo, fascinazione, capire soprattutto come li facevano i film, era quello che mi incuriosiva tanto. Quindi avevi proprio questa vocazione, hai studiato a Catania, ti sei laureato e poi però sei andato a Roma, è vero? E ha cominciato a fare film, appunto sempre da direttore della fotografia. Il primo è Il macellaio, che alcuni di voi lo ricorderanno, io me lo ricordo, di Aurelio Grimaldi, e il più recente invece è Il delitto Mattarella, a cui Alfio è molto legato. Vediamo un momento di questo film importantissimo e poi chiederemo perché è così importante anche per Alfio. Abbiamo ucciso il vostro compare Aldo Moro. I prossimi siete voi. Se un solo mio assessore all'agricoltura o di qualunque altro ambito ha commesso una sola irregolarità, io ne pretenderò le immediate dimissioni. Bellissimo, io me lo ricordo, l'ho visto. Senti, hai detto che definisci questo film un'impresa quasi epica. Perché? Sì, allora riallacciandomi un attimo a quello che mi hai detto, Il macellaio è il mio primo film da volontario, nel reparto fotografia però da volontario, cioè quindi ero con gli occhi a palla, mi ricordo, curioso, mi piaceva tutto, per me quel film sì, era stupendo e lì conobbi Aurelio, anzi devo dirgli grazie, Aurelio perché Grimaldi. Aurelio Grimaldi, quindi da volontario, diciamo,
su questo film in pellicola. E poi negli anni con Aurelio, devo dire, è continuato il rapporto, siamo totalmente differenti anche mentalmente, tecnicamente, forse per questo anche andiamo d'accordo. E questo film lui effettivamente ci ha messo tanti anni a farlo, sia per l'argomento difficile, sia la solita problematica molto italiana della produzione. E poi nel momento in cui finalmente si è partiti ci sono stati una serie di problemi, tra cui le location che ci cambiavano anche l'indomani. Sai, per un direttore della fotografia vedere già prima lo spazio, certo, immaginare le luci, come mettere la macchina è fondamentale. Eh. Aurelio col suo carattere molto così ottimista dice: ma non ti preoccupare, poi in qualche modo facciamo. Quindi mi ritrovavo di giorno in giorno, diciamo, a improvvisare. E questo ti è servito molto. Sì, questa la scuola italiana, devo dire, su questo è imbattibile. Se ne approfitta un po' troppo perché poi ci si adagia su questo discorso. Ma torniamo a Delitto Mattarella, che tu dici epico, perché? Non eravamo una grande troupe, il film è comunque in costume, tantissimi attori, tutti tra l'altro secondo me bravissimi, È vero. Una marea di location, quindi con tanti spostamenti, abbiamo beccato la pioggia che non era prevista, ci hanno cambiato 2 volte il piano di lavorazione. Ma la pioggia quando non è prevista che si fa? Allora, lì intanto si impreca un po', quello è ovvio, e ci si inventa o altri tipi di situazioni, o c'è il famoso cover set, cioè un piano B dove girare al chiuso, ecco. Cover set. Quando non c'è però, o si aspetta e pazienza ed è tutto Invece tempo la che va pioggia, via. quella che vediamo, non è vera. Quasi mai non è vera. Per Ma esempio, sei rimasto a Roma poi, dopo quell'esperienza con Grimaldi, e com'è il tuo rapporto Roma-Catania? allora sì, poi all'inizio, dopo Grimaldi, mi appoggiavo a qualche amico che già stava a Roma. Tra l'altro era un cameraman di Teleionica, Peppe Pagano, e Alessia Castrogiovanni, che anche lei lavorava a Teleionica, che andarono per primi a Roma. Io grazie a loro sempre ho iniziato a frequentare Roma. Poi il mio maestro Maurizio Calvesi mi chiamò per un film che si chiama Gli Astronomi di Diego Ronzisvalle con Paolo Bonacelli, che è la storia della Meridiana costruita da Cireale, da un romanzo. Quindi sei tornato? Sono tornato, nel momento in cui sono tornato, quindi di nuovo torno in Sicilia. Poi Calvesi mi ha detto: oh, ma che devi fare? Va, vieni a Roma che ti faccio lavorare. Ho detto così alla spicciola. E quindi un po'. Senti, raccontaci questa struttura di Maurizio Calvesi, che come si chiama? Avete fatto insieme Non essere cattivo. Non essere cattivo, certo. Poi Maurizio è diventato mio amico, il mio maestro, e con lui ho fatto tantissimi film, sempre ovviamente nel reparto fotografia, di cui l'inizio tutti in pellicola, ovviamente, perché c'era la pellicola. Senti, Non essere cattivo, posso dire una parola io? Secondo me è stupendo, uno dei migliori film italiani di Claudio Caligari, che purtroppo non c'è più. Non c'è più, purtroppo. Con i 2 più bravi tra la giovane generazione italiana, Borghi e Marinelli. Che praticamente noi abbiamo visto Caligari ha fatto un lungo percorso di scelta e poi ci veniva a trovare in questi anni sui set, veniva soprattutto, era grande amico di Maurizio, che avevano fatto insieme L'odore della notte, un altro film, dei 3 che lui ha fatto, tutti insomma passati alla storia, e finalmente grazie a Valerio Massandrea questo film si è potuto, e io gli avevo promesso sia a Caligari che a Calvesi che l'avrei fatto, perché già ero in una fase un po', ti devi staccare prima o poi dal maestro, se no sei sempre... Sì. Ed è stato, lui stava malissimo, stava male, però una forza interiore incredibili, e poi vedere Borghi e Marinelli insieme, io l'ho subito, capito, ho detto sti 2 ora faranno, infatti, a livelli altissimi, ma si vedeva sul set, c'era un'alchimia, quando c'è la classe, come probabilmente per i giocatori di pallone o nel motociclismo Valentino Rossi, l'avverti. Luca Marinelli e il grande Borghi. Senti, e poi c'è la Casa Museo. Cos'è la Casa Museo? È la mia croce delizia, ovvero perché ritornando al mio innamoramento cinematografico all'Opò, si trova appunto in questo palazzo in Via Etnea. Mio padre è stato uno dei soci fondatori, custodisce più di 50.000 libri ed è rimasta come una casa di fine Ottocento, proprio rimasta intatta. Uno scrigno. Uno scrigno della storia, ed è da statuto, si occupa della memoria delle cose, quindi della conservazione. Mio padre non c'è più dal 2007. Mi spiace.
quindi ci sono stati questi anni un po' così, e visto che ormai Catania-Roma è molto più semplice di una volta, diciamo che ora sono io il presidente e sto tentando un difficile rilancio, quindi il mio rapporto con la città, oltre che quando posso giriamo qui cinema, videoclip, ma la casa museo si può frequentare? Sì, sì, si può frequentare, visitare, grazie, diciamolo, e certo con il Covid c'è... Certo. Problemi. La prima cosa che hanno chiuso, cioè non ci hanno detto di riaprire, questo è interessante. Mi è arrivata una mail dal ministero, chiudete, la mail di riapertura, forza e coraggio, mezzo bonifico, niente ancora da fare, niente, ancora l'aspettiamo. E la ripresa è molto complicata, però è veramente una parte di storia della città, della Sicilia, che invito tutti a visitare. All'interno della società storica catanese avete girato il corto Il giorno più caldo di Giuseppe Coco, certo, che noi conosciamo bene, con protagonista Leo Gullotta, e questo ha fatto sì che fra voi nascesse un'amicizia di cui ci parlerai fra un momento. Vediamo un attimo un momento del giorno più caldo. Leo Gullotta, scritto e diretto da Giuseppe Coco. Di che si tratta? Rapidamente. È un corto legato alla memoria, alla storia di quest'uomo che ripensa al suo grande amore durante la guerra, si ritrova anziano e in sostanza incontra questo bambino sulle scale che un po' gli ricorda se stesso e forse è se stesso da ragazzo. E quindi nasce questa... quasi scontro all'inizio e poi incontro con questo ragazzino. Quindi, senti, Leo Gullotta? Straordinario, straordinario. C'è veramente è un numero 10 di una precisione incredibile. Io mi sono trovato bene perché io sul lavoro sono molto meticoloso. Così, meticoloso. Ti piace questo? Per esempio arrivo sempre un quarto d'ora prima, lui 18 minuti prima e lo trovavo già là, quindi il giorno dopo io 20 pur di arrivare. Fantastico. E poi qualsiasi progetto lui sposa, o c'è €1, c'è €1.000.000 e questa cosa pure. Lo stesso impegno. Lo stesso impegno. Alfio D'Agata, facciamo un breve riepilogo della sua bellissima carriera con un filmato che vediamo adesso. Si tratta di mio fratello. Spaccia, scegli poche. Bellissimo, quanti volti, quante scene, quante cose. C'è qualcosa a cui sei particolarmente legato? So che per uno come te tutto è importante, giusto? Ma forse il progetto che ho fatto con Frassica nel carcere minorile di Bicocca, che ho scelto io di girare a Catania, perché potevo girare in tutta Italia onestamente, e gli ho fatto fare, almeno come mi dice anche lui, è un primo ruolo drammatico, serio, fa il prete di periferia, ispirato a Padre Alfio, di un vero prete di Librino. Che bello. E ho portato una troupe dentro il carcere minorile di Bicocca, e quindi anche questo una piccola soddisfazione. E abbiamo girato in 16 mm, perché ancora era in una fase che la pellicola resisteva e ho insistito. Ma cos'è? Ti aspetto fuori? Ti aspetto fuori. Vediamone un attimo allora, vediamo un momento, dai, con Frassica. Ero passato da queste parti e non mi ero mai accorto di questo posto. Secondo me è il destino che ha voluto che oggi entrassi qui. Barman! Sì? Un altro boccale diretto col gin. Ah, stavolta? Più gin. Li porto via questi? No! Ho detto di no. Io li devo avere davanti i boccali di birra che bevo. C'è una cosa che detesto nella vita, è lo spazio vuoto del balcone. Mi dà un senso di miseria,
Di vuoto esistenziale, ecco. Anzi, lo sai che c'è? Sai perché io bevo? Per riempire questo vuoto. Ah! Hai visto? Edoardo Leo. Edoardo Leo. Questo è 7,5 gradi alcolici. Ah, che abbiamo visto quello precedente, quindi. è il mio primo corto, diciamo, romano, tralasciando quelli, diciamo, siciliani, erano molto sperimentali. Il pubblico poi un giorno li farò vedere anche quelli, penso. E questo qui, quindi, è il mio debutto alla regia in 35 mm, che era molto più complicata Caspita. la storia, e il debutto di Edoardo Leo come protagonista. Che poi Quindi- hai lanciato tu, praticamente. No, mi piacerebbe dirlo alla Pippo Baudo, ma in verità poi già lui era... Però abbiamo fatto queste esperienze insieme, tra l'altro un corto che definisco un po' francese, molto autoriale, un personaggio che dialoga col proprio cuore, quindi... Bello, bellissimo. abbiamo fatto insieme nel 2000. Vediamo, ti aspetto fuori allora adesso, un attimo. Sì. Vabbè, usciamo allora, usciamo perché non c'è l'audio. Purtroppo non c'è l'audio. vabbè. Raccontaci un po' tu, che cosa stavamo vedendo? Allora, lì è il Frassica che appunto fa il prete di Librina in questo caso, quartiere scelto per le riprese esterne dagli stessi ragazzi, diciamo, detenuti, perché abbiamo preso 9 ragazzi che abbiamo fatto una sorta di corso di cinema e la sceneggiatura finale nasce dalle loro idee, quindi Bello. così loro... E poi li ho fatti anche recitare, mischiando gli attori professionisti ai ragazzi Chissà stessi. per loro che festa è stata All'inizio c'era una diffidenza totale, poi piano piano, come sempre, poi presi a uno, dopo lacrime, abbracci, la proiezione all'interno dell'istituto, è nata una chicca che mi ricordo, la colonna sonora, c'è una parte di canzoni di Salvatore Alessi, che è un cantante neomelodico, giusto che i ragazzi ascoltano, credo ancora questo almeno lì. Gli dico Porto Frassica, mi faranno, no, dice tutti, normale tieni. Gli ho detto Salvatore Alessi, dice ma Picchio Canusci veramente? Ho detto ma pensa a te come cambia la Sì, visione vero. in base a... E con il rapporto con Frassica come è stato? Bello? Ottimo. Siete rimasti amici, sì, no? ho scritto anche una sceneggiatura con lui. Ah. Dopodiché siamo entrati, abbiamo un bellissimo rapporto. Lui è un po' sornione, quindi andavo a casa sua a Roma, mi diceva delle cose, io scrivevo. Spero un giorno anche di realizzarla. Baracca, si chiama Baracca. Avete fatto però anche Neanche i cani, che Sì. avete presentato ai Davide Donatello del 2014 e che possiamo vedere un frammento anche qui. 4 prima! Bello, bellissimo, finalmente vediamo come si fa veramente un film, no? Come si C'è un gira. po' di cose c'erano. Ma è sì. meglio pellicola o meglio adesso gli strumenti che abbiamo? Allora io Telefonini. Allora, io sono in quella generazione, mi è capitato, poi ognuno per carità ha la sua strada, che c'era solo la pellicola, non è che potevi scegliere, quindi piano piano caricando i famosi magazzini 35 mm, poi passando assistente e tutto quanto, e la qualità, tutto ciò che ruotava intorno alla pellicola era molto, forse militare, però c'era una certa ordine, anche un certo fascino, quasi una sacralità se vogliamo, no? Giusto. Prima di battere il chuck Vero. ci si pensava un po'. Il digitale che poi, mentre io ho capito un po', perché non era tanto facile, come funzionava la pellicola, è esploso il digitale. Quindi mentre in pellicola eravamo 100 in Italia, forse, in digitale siamo diventati 100.000, perché un po' ha sdoganato certo. tutto. Da una parte democraticamente siamo d'accordo. È bello, però... Dall'altro non si capisce più tanto bene.
ogni tanto qualcuno mi dice, oh, ma sai, hanno girato un film col telefonino, e io gli dico, falla girare, che cioè, è come se tutti possono Però fare un po' tutto. Tu lavori cioè i tuoi lavorano in digitale Adesso ormai anche Peppuccio Tornatore ha girato in digitale, quindi vuol dire, però le macchine di adesso, che per esempio l'Harry, la famosa Harry, quella tedesca, che era la regina della pellicola, ha prodotto delle macchine che in digitale siamo quasi lì hanno con la stessa resa? E quindi usando quelle lì, allora il discorso, per esempio il Delitto Mattarella è girata con un Harry digitale. Poi sta alla sensibilità tua, al tipo di ottica, alla scelta delle luci, molto fa anche costumi e scenografia, renderla verso la pellicola. Quindi è affascinante questo mestiere, I giovani corrono, vogliono imparare, vogliono fare, sì, immagino sì. Non solo essere protagonisti, come dire, popolari, famosi. Sì, c'è tanta curiosità. Quello che c'è meno è la voglia di, diciamo, stare sul set, vedere, capire. C'è tanta parte anche un po' noiosa, anche un po' faticosa. Il set è lungo, 10-11 ore. Non arrivi subito a girare, a fare, battere il ciak e c'è l'azione. C'è un dietro che è molto, diciamo, faticoso, quindi la passione deve essere tanta, ma unita anche a un po' di pazienza e voler capire bene come fare le cose. Alfio ha collaborato anche con i cortometraggi per Teleton, ne vediamo uno con, se riusciamo a beccarlo quello giusto, Tuccio Musumeci, ma tutti amici, Manuela Ventura, Gino Astorina, vediamo. Questo era il Librino Express. Il Librino Express, esatto. Questo è importantissimo, no? Questo, devo dire, nasce da un momento in cui la cosa pubblica, soprattutto gli autobus, venivano presi di mira con lanci di sassi, atti vandalici e tutto quanto. Mi ha chiamato l'allora presidente Puccio La Rosa dicendo bisogna fare qualcosa, ti andrebbe di un progetto cinematografico legato a questa vicenda, e quindi ecco il richiamo da Roma a Catania. Sono voluto ritornare a Librino, che ormai mi sento un po', è un quartiere che cinematograficamente mi è sempre piaciuto e mi trovo bene. I sassi e gli autobus non capitano solo a Librino, capitano anche a Roma. No, in quel momento era pure Brescia, in tutta Italia. Esatto. Diciamo che Catania purtroppo lì si è mossa per prima come sensibilizzazione. Bravo. Per questo ho detto subito di sì. E devo dire, tutti gli attori, c'è uno stupendo cast, sono venuti tutti a sostegno del progetto, e soprattutto il sì di Tuccio Musumeci, che è famosissimo per i no. Non so come finalmente io lo corteggiavo da tempo, in senso buono, e anche lì da allora però con Tuccio ci sentiamo ogni settimana, aggiornamenti, cose, per me è fantastico. L'ultima cosa che ti chiedo, Alfio D'Agata, Malta, progetto imminente, immagino. A settembre, se tutto va bene, perché anche lì pandemia, film rimandati, già è tutto un po' difficile sempre, poi finalmente arrivi a girare, va bene. Questo dovremmo andare a Malta, un film, una commedia alla francese, come ha detto la definisce giustamente il produttore e regista Ciuffini. Devo fare la fotografia di questo film, ho già fatto i sopralluoghi e staremo un mese a Malta. Weekend è il titolo almeno del provvisorio del film. E poi ho quest'altro film, Exit,
ambientato tutto a Catania, perché vedi come sempre alla fine, e poi bellissimo. uno sempre vuole E questa è pure ritornare. una commedia exit? No, è un film più una Catania diversa, c'è la parte più città metropolitana, cinica, notturna, e un po' un Jules Jim moderno, Fantastico. se vogliamo citare. I figli proprio di un po'. Catania che poi viaggiano, vanno a Roma, ma tornano e fanno anche delle cose importanti per la nostra città. Complimenti ancora, grazie per essere stato con noi. Alfio D'Agata, l'ospite della domenica. Grazie, grazie a voi, grazie.